Massimo? Possiamo passare la televisione? Sì. Massimo! Cucciolino! No, stava discutendo, stava dicendo sì, è vero. Quello era più di un singhiozzo. Cucciolino, che c'è? Cuccino! Cuccino! Oh! Sono tutto stupiato queste cose. Sta essere un po' pizzicaletto. Sì. È vero, Maurizio? Che cosa? Si dice in dialetto che è uno che vuole sempre litigare. Ah, Lui non vuole, lui è Sì. pacifico. No, è pacifico, quello già si graffia da solo. Da quello- solo? Eh sì, ma aspetta che deve avere a tiro qualcun altro. non è... Sì. Silenzio così sentiamo il singhiozzo, scusa. Massimo di quando faccio grande. Se tu vedi le foto di adesso e di quando è nato, vedi, c'ha 10 giorni il piccolo, Dov'è la... Vedi come è cresciuto, è vero Maurizio? Tu riesci a vederlo più... Penso di sì. Eh. Wow! Oh.